Sì, non è vero che faccio Ma se non è vero che faccio, se non è vero che faccio, ma se non è vero che faccio, ma se non è vero che faccio, non ti permetterai a dire quello che hai detto, in giro che io mi prendo il cellulare, andiamo fuori. Grazie.